Pur sapendo di aver sbagliato in qualcosa, non ci passa neanche per idea quella di chiedere scusa. Una delle cose che fin dai primi anni di vita si insegna ai propri figli è quella di chiedere scusa. Quante volte lo abbiamo detto dinanzi a piccoli e ingenui errori dei nostri figlioletti? Dai, chiedi scusa e non farlo più. E il pargolo, un po' smarrito, con un gran senso di colpa, pronuncia quella parolina di 5 lettere, scusa. Col passare del tempo però si perde questa sana abitudine fino a scomparire quasi del tutto. Ma quali sono i motivi? Mi sembra ce ne siano solo 2. Il primo è che non ci rendiamo conto di aver commesso un errore. Il secondo è che, pur sapendo di averlo commesso, siamo troppo duri per chiedere scusa. Nel primo caso si è smarrito il criterio di giudizio di quello che è giusto e ci stiamo abituando quasi inconsapevolmente a quello sbagliato. Sarebbe interessante sapere se siamo pronti a chiedere scusa se qualcuno ce lo fa notare di aver sbagliato. Il secondo caso è il più diffuso. Pur sapendo di aver sbagliato in qualcosa, non ci passa neanche per idea quella di chiedere scusa. Un esempio tra i più classici è quello degli automobilisti. Se commetto uno sbaglio, è difficile che si alzi la mano per un cenno di scusa. Io però adoro chi lo fa. Ma anche parlando tra amici, conoscenti, in famiglia, quante volte, pur riconoscendo di aver detto qualcosa di sbagliato, lo palesiamo chiedendo scusa? E se lo facciamo, come ci giudicheranno?